musica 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 ci sono un po' letto di forda in tal ora riusci a fare il floss? musica musica p*** musica musica music Tu lo faresti? Io vado in vacanza su sette ragazze Vienesti di nuovo? Sì, ok Per piacere a questo che... Ma Simone Berlini che cazzo c'entra lì? No, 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 no Questo è il ballo del qua qua Questo è il ballo del qua qua A stronza, a burina, a goatta Magniate questo, guarda, guarda Oh ma non so perché indossalo Perché non lo so, lo sli... Lo sli... No, bro Lo sli, bro Lo sli, bro Lascia il magazzino Il boss mi ha detto che devi lavorare questa pistola Grazie, frango No, vabbè, ma pur Luca Ma sembra sì Brava, ma quanta gente c'è? Un piaccaio, un piaccaio Sono riuscito a orla con tutta la miseria Press enter to enable the narrator Chi è questo? Oh! Volete che prenda schiaffi Mario? Porco! Oh! Ma no! Ecco, lo levate il contenuto? Pezzi di merda? Lo levate il contenuto? Me l'ho regalato! Grazie, Renekton, è giusto La posso addormentare? L'ho addormento, l'ho addormento, Renekton? Ammazzate Renekton? Paolo, Paolo va a me Renekton, Renekton, please Parla di un focus Deion, Deion Flash, eh? Lui c'è l'ho addormento Guarda, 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 guarda L'altro Huge, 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 flau Attento, attento, non è over, non è over, non è over Oh, shit Bravi, bravo Guarda i midi, guarda i midi, please Non so se è quel cazzo Ah, è la smoke Ma che re oggi, ma che re Mannaccia Gesù Cristo Del delay e la maglietta che sembrano una faccia che ride ogni volta Beh Perca di quella Che è stato Gesù Santo Tutti quanti insieme a una paraccia aperte Accogliamo l'idiozia di questo carrettino Se c'è un nuovo troppo Metti il tiro, metti il tiro Stacca, raga, raga, raga L'ultimo, l'ultimo, l'ultimo Colto Compa Fatto Ho sbagliato, c'era una leva che non ho visto E' finito Cos'è? C'era forse una leva che non hai visto Da qualche parte C'era una leva che non hai visto Mamma mia Mamma mia Allora Il football Esattamente Il football Dovevi fare il calcio No No È partito L'abbiamo perso un'altra volta L'abbiamo perso, ragazzi Capite? E' curati di un po' Allora ragazzi C'è un momento Lily scusate La Lily ha deciso che Adesso la live è sua Deve strusciarsi assolutamente Che stai facendo? Lily Stai distruggendo tutto Dai basta Lily Qui c'è E' un piacere E' un piacere Oh Dio What? You can do that? Bellissimo What? Mi sto ballando mentre Che cazzo I'm following your knee I'm following this feeling Don't go in this fear I must go through the ceiling Must go through the ceiling Must go through the ceiling Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS